La frattura alla vertebra di Liliana Resinovic al centro dei quesiti per la richiesta di incidente probatorio, la deposizione davanti al GIP entro 10 giorni. Trieste sempre più violenta, soprattutto di notte, tra risse tra ubriachi e liti nei bar, super lavoro di Polizia di Stato e Carabinieri impegnati in più zone della città. La crisi del centrodestra ancora al centro del dibattito in Consiglio regionale, opposizione in protesta contro la mancata trasparenza della maggioranza. Il congresso regionale della CISL ha confermato alla guida Alberto Monticco, che commenta con preoccupazione la crisi della regione. Un concorso di idee per realizzare una statua bronzea in onore di Nino Benvenuti da installare poi a Trieste, la proposta avanzata dall'assessore regionale Scoccimarro. Da giugno aprirà provvisoriamente lo spazio della Bau Beach a Barcola, subito dopo la pineta. L'opera dedicata ai cani sarà definitivamente conclusa a ottobre. 300 spettacoli compongono il cartellone di Trieste Estate. L'edizione di quest'anno prosegue nell'intento di coinvolgere sempre di più le periferie. Buonasera dal telegiornale di Tele4, dalla frattura alla vertebra toracica T2 agli accertamenti sugli elementi piliferi trovati sul corpo di Liliana Resinovic, temi al centro dei quesiti per la richiesta di incidente probatorio da presentare al GIP entro 10 giorni. La riserva formulata ieri davanti al PM dagli avvocati di Sebastiano Visintin apre una nuova fase procedimentale se il giudice accetterà la richiesta e nominerà un nuovo perito. Vediamo il servizio di Gianluca Paladin. Tutto fa presumere che al centro della formulazione della riserva di incidente probatorio fatta ieri davanti al PM dai legali di Sebastiano Visintin, unico indagato per la morte della moglie Liliana Resinovic, ci sia l'accertamento sulla frattura alla vertebra toracica T2. Non solo, anche i nuovi studi sull'epoca della morte e analisi su altri reperti rinvenuti sui vestiti e il corpo della 63enne di Via Verrocchio, come gli elementi piliferi. Questi i quesiti che potrebbero essere portati all'attenzione del giudice per le indagini preliminari con la richiesta di incidente probatorio da depositare entro 10 giorni. Il giudice valuterà se procedere in tal senso e se accoglierà la richiesta verrà fissata una data per l'udienza. La vertebra toracica T2. La nostra emittente lo aveva già svelato, secondo alcuni una partita importante su questo caso si gioca lì. L'attacco dell'8 gennaio 2022, svolta 3 giorni prima dell'autopsia, mostra la frattura, secondo quanto evidenziato dal team della procura capitanato dall'antropologa forense Cristina Cattaneo, così come anche evidenziato dallo studio del medico legale Vittorio Fineschi dell'associazione Penelope. Un elemento, questo, inserito nell'ipotesi della dinamica omicidiaria nella relazione medico-legale a firma Cattaneo. Invece, secondo le rivelazioni del tecnico di laboratorio Giacomo Molinari, presente all'autopsia dell'11 gennaio, quella frattura sarebbe stata prodotta proprio in sede di esame autoptico, con una manovra di iperestensione del collo di Liliana. Insomma, non stiamo certo parlando di un banale dettaglio, dirimere la questione è quanto mai fondamentale. Ieri l'incontro in procura fra i periti e gli avvocati delle parti, dicevamo, proprio la riserva di incidente probatorio, procedura volta ad anticipare la formazione di prove in sede pre-dibattimentale alla presenza di tutte le parti, prove considerate fondamentali per il processo e che perciò non si vuole vadano perse o che si deteriorino, ha interrotto il conferimento dell'incarico per i nuovi accertamenti tecnici irripetibili. Raffica di episodi violenti tra il fine settimana e lunedì sera, fatti alimentati anche dall'abuso di alcol. Polizia di Stato e Carabinieri impegnati su più fronti per arginare i disordini. Vediamo. Non si placano gli episodi di violenza a Trieste. In tutti i casi uno dei protagonisti è l'abuso di alcol. Le immagini si riferiscono a una rissa scoppiata in piazza Venezia nella tarda serata di sabato scorso. La scena che vediamo è da vero e proprio Far West. Lancio di oggetti, sedie che volano, urla e insulti, calci e pugni. I partecipanti, tutti cittadini originari dell'Est Europa. Sul posto è intervenuta la Polizia di Stato che sta procedendo con le identificazioni. Questura impegnata anche nella tarda serata di lunedì. Questa volta il teatro della violenza è via Sette Fontane.
nei pressi di un bar dove già in passato le forze dell'ordine sono intervenute più volte. I poliziotti sono arrivati sul posto alle 23 per una lite scoppiata fra un uomo e una donna. Quest'ultima aveva ricevuto minacce e schiaffi sul viso. I poliziotti, intervenuti insieme ai carabinieri, hanno immobilizzato l'uomo. È stato necessario ammanettarlo per spegnere i bollenti spiriti. Anche in questo caso il protagonista è l'abuso di alcol. L'aggressore è stato denunciato. A 2 ore da quell'episodio, nuovo intervento delle volanti della polizia nella stessa zona. Stavolta la chiamata è arrivata per l'agitazione di alcuni clienti all'interno del bar. Era passata l'1 di notte e la barista si era rifiutata di servire ancora da bere. Gli avventori si sono arrabbiati con la donna, una lite poi allargatasi ad altre persone. Le indagini sono in corso. Sono in via di miglioramento le condizioni del 39enne che ieri pomeriggio si è schiantato con il suo scooter di grossa cilindrata contro un'auto ferma al semaforo nei pressi della cartiera di San Giovanni di Duino. L'uomo all'arrivo dei soccorritori era subito apparso in gravi condizioni. A causa dell'impatto con la vettura aveva fatto un volo di 12 metri riportando traumi alla testa, al bacino, all'addome e a una spalla. Intubato, stabilizzato e portato con urgenza all'ospedale di Cattinara, il 39enne è ancora ricoverato nel reparto di rianimazione ma in fase di miglioramento. Picchia i genitori, poi se la prende con i carabinieri sfondando il finestrino della loro auto e alla fine viene denunciato. È successo nella notte tra domenica e lunedì. Un cittadino italiano di origine straniera residente a Muggia di un'età tra i 30 e i 40 anni. Il tutto è originato da una lite con madre e padre, poi sfociata in una vera aggressione. I carabinieri sono arrivati sul posto insieme al 118 e nonostante la resistenza opposta dall'uomo sono riusciti a farlo entrare in auto. Fuori di sé l'aggressore ha iniziato a prendere a calci il finestrino della vettura fino a romperlo. Gli operatori sanitari hanno quindi dovuto sedarlo. I genitori spaventati sono stati portati all'ospedale di Cattinara in condizioni non gravi, mentre il figlio è stato deferito in stato di libertà. Passiamo alla politica. La crisi del centrodestra ancora al centro del dibattito politico in Consiglio regionale, con l'opposizione che ha protestato contro la mancata trasparenza della maggioranza nel chiarire la situazione. Vediamo. Io decido come guidare. Perché non sei padrone in quest'aula, c'è un regolamento. L'applico io, regolamento lo applico. Ed è una vergogna. Stai facendo. Ora smetto, lo faccio allontanare. Smetto, lo faccio allontanare. Lo faccia, Presidente, lo faccia, così si assume le responsabilità di quello che state facendo. Vergognatevi. Non c'è pace in Consiglio regionale. L'opposizione pressa per avere informativa dal Presidente Fedriga sulla crisi del centrodestra e batte sul tasto della legittimità o meno da parte degli assessori che hanno rimesso le proprie deleghe a fare come se nulla fosse. Dire che in qualche modo rimettono le deleghe, che cosa significa? È soltanto così uno scherzo? Allora forse ha ragione davvero il Ministro Ciriani quando dice che qui si scherza un po' troppo. Il programma prevedeva il question time con le interrogazioni e la risposta degli assessori. Il copione però è stato illustrazione della tematica da parte di ciascun consigliere di centrosinistra che una volta conclusa la domanda esce dall'aula per protesta. Venga il Presidente Fedriga a riferire in aula a dirci come stanno le cose, ci dica se la Giunta è operativa oppure no. Invece anche oggi il Presidente Fedriga ha preferito congedarsi dai lavori dell'aula, non si fa vedere e continua a nascondersi in attesa di un fantomatico incontro con il Primo Ministro Meloni. Insomma, io credo che questo sia completamente sbagliato. Evidentemente quella della remissione delle deleghe degli assessori è una pagliacciata, è una buffonata. In tutto questo tensioni, proteste e gli assessori che hanno risposto senza interlocutore alle domande poste, una polemica che amplifica la crisi di maggioranza e che di fatto influenza in parte i lavori del Consiglio. Ci faccio dare un parere dagli uffici. Pretendo che le abbia un parere dagli uffici sul fatto che non si possa sindacare, che non si possa motivare il ritiro. Mandami fuori tu, assessore. Mandami fuori tu, visto che ci stai qua soltanto perché qualcuno ti ha nominato, perché i voti per starci qui non li hai. E dopo la protesta con l'abbandono dell'aula durante le interrogazioni, l'opposizione ha sventolato dei cartelli di protesta contro la maggioranza. Immediata anche la posizione dei consiglieri di centrodestra. Vediamo.
Premiato poltronificio Fedriga e sofà, questi cartelloni esposti dall'opposizione regionale dopo l'ennesima movimentata seduta in Consiglio. Dopo la protesta con l'uscita dall'aula durante il question time, l'ala sinistra del Parlamentino di Piazza Oberdan ha esposto i fogli con una poltrona e la frase annessa, criticando ciò che definiscono un gioco di palazzo in atto nel centrodestra solo per questioni di careghe. Il vero tema è quello del terzo mandato ed è quello di una poltrona a cui qualcuno vuole rimanere attaccato. Allora, siccome noi alle poltrone non siamo attaccati come voi, e il beneficio rimane in centrodestra, allora noi ci lasciamo l'aula. Un teatrino, il commento della maggioranza per voce dei consiglieri Giacomelli e Cabibbo. Qui qualcuno non ha capito niente, o non hanno capito niente loro o non ho capito niente io, perché io pensavo che si venisse in Consiglio regionale per fare leggi, per cercare di migliorare la condizione del territorio, per cercare di dare una mano su questioni centrali come sanità, economia, lavoro, educazione, e invece mi sbagliavo, si viene in aula per fare del teatro. Credo che sia stato uno spot del centro-sinistra per invitare il centrodestra a trovare quella sintesi che abbiamo sempre trovato anche questa volta. È agghiacciante l'idea che persone così governino la regione. Mi sembra un comportamento assolutamente incoerente quello dell'opposizione che chiede serietà, che chiede di poter portare avanti i provvedimenti e che però poi ieri ha abbandonato l'aula, oggi sta creando ostruzionismo, sta facendo un po' alcuni giochetti non molto chiari. È chiaro che all'interno di una coalizione bisogna anche fare delle rinunce, dare qualcosa per ricevere dell'altro e soprattutto tutti devono avere la stessa dignità. Quindi io mi auguro che questa crisi si ricomponga il più velocemente possibile, perché sono tante le cose che dobbiamo fare e non credo che sia utile a nessuno trascinare una situazione di questo tipo. E sulla situazione politica della crisi di maggioranza in regione abbiamo raccolto i commenti anche della segretaria regionale del Partito Democratico Caterina Conti, che la definisce un braccio di ferro tra Lega e Fratelli d'Italia, e il sindaco forzista di Gorizia Rodolfo Ziberna, che slega invece la crisi dal tema del terzo mandato. C'è in atto un problema interno alla maggioranza che riguarda il futuro di Fedriga, che non sa cosa farà dopo aver finito il suo mandato, perché adesso è quasi a metà. In questo scenario Fratelli d'Italia rivendica che questo terzo mandato non sia concesso, anche perché nel 2028, o magari se si anticipa la fine della legislatura nel 2027, vuole esprimere un candidato presidente nella persona di Ciriani. Un braccio di ferro, possiamo dire, tra i due, che riguarda i loro destini personali, non riguarda nessun punto della politica e dei problemi che sono sotto gli occhi di tutti. Non credo che la provocazione del ministro Ciriani sia stata innescata o sia legata al terzo mandato. Il fatto che in questo momento ci sia questa discussione contestuale è normale, nel senso che non si interrompe l'approfondimento di un tema per dedicarsi esclusivamente a un altro. Attendiamo domani l'incontro tra il Premier Meloni e il nostro governatore per capire se si riuscirà a ottenere una quadra. Io credo però che se il Parlamento ha conferito ad alcune regioni, tra le quali la nostra, questo status di specialità, anche la possibilità di scegliere, anziché solo un secondo, anche un terzo mandato, una ragione ci sia. Antonio Gurrieri, designato a presidente del Porto di Trieste, ieri è stato audito alla Camera dei Deputati in Commissione Trasporti. Vi proponiamo un estratto delle sue dichiarazioni. Il Porto di Trieste, anche attraverso l'ausilio di questa società, Alpe Adria SpA, ha raggiunto e superato tutti i parametri previsti dalla Comunità Europea, dall'Unione Europea, per quanto riguarda il limite, il traguardo da porsi entro il 2030 del 30% di merce trasportata all'interno dei trasporti ferroviari e del 50% nel 2050 di merce trasportata sempre attraverso la modalità ferroviaria. A Trieste c'è il regime speciale del Porto Franco internazionale e questo non solo ci ha aiutato nei traffici, ma adesso nell'ultimo periodo ci sta aiutando moltissimo per quanto riguarda
gli insediamenti di impianti industriali di considerevole dimensione. E questo cosa significa? Significa che in un momento di turbolenza dei dazi il porto franco internazionale di Trieste può essere una risposta, anche perché si avvicina prepotentemente il volano dei corridoi internazionali, primo fra tutti per rappresentazione quello dell'IMEC dall'India verso l'Europa, e noi non dovremmo metterci, non siamo pronti, siamo prontissimi. L'infrastruttura più importante del porto di Trieste sono i lavoratori. E questo è importante perché senza di loro non potremmo avere il successo che abbiamo sulle banchine. Il congresso regionale della CISL ha confermato alla guida del sindacato Alberto Monticco, che ai nostri microfoni ha anche commentato, non senza una certa preoccupazione, la situazione venutasi a creare nella giunta Fedriga. Vediamo. Alberto Monticco, riconfermato stamani segretario CISL per il Friuli Venezia Giulia al termine del congresso regionale, così delinea l'impegno proprio e del direttivo a livello interno. Vogliamo continuare sul discorso del ricambio generazionale e di insistere sulla vicinanza fra la struttura e i territori, perché nei territori ci sono i problemi e i luoghi di lavoro. Da un punto di vista contrattuale, quello di continuare a implementare lo strumento della contrattazione anche con delle cose innovative, come stiamo cercando di fare unitariamente con la Regione, perché con la contrattazione siamo convinti di poter risolvere o di almeno aiutare a risolvere alcuni dei problemi che vanno dalla conciliazione al salario e alla sicurezza. Per quanto concerne invece le sfide che il sindacato affronterà, o per meglio dire continuerà ad affrontare, queste quelle più pressanti. Ma sicuramente ormai è una tematica che è nazionale ma è trasversale, quella della salute e sicurezza sul lavoro. Anche in Friuli Venezia Giulia in questa prima parte di 2025 abbiamo già avuto 5 incidenti mortali, quindi sicuramente una riflessione se gli strumenti che stiamo utilizzando sono quelli più appropriati va fatta. L'altra è quella della povertà e dei salari. Infine Monticco analizza, non senza allarme, la situazione della giunta regionale, anche alla luce della crisi e di un rapporto complessivamente proficuo. Mi preoccupa il fatto che un'instabilità politica, che fino adesso in questo periodo non era il problema di questa regione, possa in un momento in cui con 150 crisi di aziende aperte, con alcuni provvedimenti che eravamo in procinto di verificare sul mondo degli appalti e del subappalto, proprio una logica salariale e di sicurezza, quello di andare in uno stop per l'ennesima campagna elettorale sarebbe una perdita di tempo ma un danno per tutto il territorio. Perfetto. Un concorso di idee per realizzare una statua bronzea in onore di Nino Benvenuti da installare poi a Trieste. La proposta avanzata dall'assessore regionale alla difesa dell'ambiente Fabio Scoccimarro in collaborazione con l'assessore alla cultura Mario Anzil al sindaco di Trieste Roberto Di Piazza. Vediamo. Al netto del mio rapporto personale di famiglia con Nino Benvenuti, d'accordo con il vicepresidente Anzil, abbiamo pensato che in occasione del campionati italiani di pugilato, che dopo 60 anni si svolgono a Trieste, gli assoluti, per quelli che daranno le maglie azzurre ai nostri pugili, per le Olimpiadi, bene, in quell'occasione vorremmo presentare il progetto di una statua in bronzo dedicata alla leggenda Nino Benvenuti. E la proposta dell'assessore regionale Fabio Scoccimarro, presentata insieme all'assessore alla cultura Mario Anzil al sindaco Roberto Di Piazza, all'indomani della scomparsa del campione del mondo di pugilato. Nino Benvenuti, ha scritto l'assessore nelle motivazioni, è stato un esempio concreto di ciò che significa il valore sportivo e soprattutto umano. Non solo ha dato lustro alla città e alla nazione come campione del mondo dei pesi medi e medaglia d'oro alle Olimpiadi di Roma 60, ma ha continuato a illuminare gli animi con il suo esempio anche dopo la fine della carriera agonistica, andando in aiuto morale ed economico dei suoi ex avversari affrontati sul ring, Griffith e Monzon, che si trovavano in condizioni difficili, dimostrando uno spirito sportivo e solidaristico. Un concorso di idee permetterà dunque di realizzare una statua bronzea in onore di Nino Benvenuti da installare poi in un luogo significativo di Trieste. Il cittadino onorario Nino Benvenuti, nonché sportivo del secolo della provincia di Trieste, abbia la giusta considerazione, il giusto omaggio con un monumento importante a lui dedicato. Dove lo deciderà la città, lo decideranno i cittadini, lo deciderà il sindaco, ma potrebbe essere a Barcola, dove gli sportivi
e lui andavano a correre, nel Porto Vecchio riqualificato, comunque un monumento importante, perché è un grande orgoglio per noi aver avuto questo figlio di Istria poi naturalizzato triestino. Si è tenuta oggi a Belgrado la riunione del Comitato parlamentare dell'iniziativa centroeuropea INCE nel quadro della presidenza di turno della Serbia. Alla riunione hanno partecipato i membri dei parlamenti provenienti dall'area INCE composta da 17 paesi dell'Europa centro-orientale e balcanica. L'incontro di oggi offre l'opportunità di riaffermare il ruolo centrale della cooperazione interparlamentare nel perseguire gli obiettivi della nostra organizzazione, promuovere l'integrazione europea e lo sviluppo sostenibile attraverso la cooperazione regionale, ha sottolineato il segretario generale dell'INCE Franco Dalmas. Ci fermiamo per una breve pausa pubblicitaria, restate con noi. Riprendiamo parlando della Bau Beach, la cosiddetta spiaggia per i cani. Da giugno aprirà provvisoriamente lo spazio appunto della Bau Beach a Barcola, subito dopo la pineta. L'assessore ai lavori pubblici del comune Elisa Lodi ha anche chiarito che l'opera sarà definitivamente conclusa a ottobre. Allora vediamo il servizio di Bernardo Gulotta. L'assessore Lodi a Barcola sta prendendo forma la Bau Beach, che vedrà una sua parentesi di apertura, benché non ancora definitiva, quest'estate. Sì, finalmente riusciamo a vedere la luce dopo il tunnel, perché avevamo questo progetto in piedi che a causa delle mareggiate e dei danni che avevamo fatto sul lungomare non avevamo potuto realizzare lo scorso anno. Lo realizziamo quest'anno, ci sarà un'apertura provvisoria dell'area cani, quindi il cantiere finirà ad ottobre dopo Barcolana, ma vogliamo avere un accesso per i nostri amici a quattro zampe già da questo giugno. Quindi queste lavorazioni che state vedendo in questi giorni riguardano sostanzialmente l'apertura di questo spazio dedicato agli amici a quattro zampe. Verrà sistemata una discesa che sarà provvisoria, quindi ci tengo a dirlo che non sarà quella definitiva, e ci sarà quindi la possibilità, con una sistemazione di sassolini e ghiaia, di accedere al mare su una spiaggetta. I lavori termineranno, come dicevo, dopo Barcolana, per una questione relativa anche alla sistemazione della scogliera Flangiflutti, che verrà quindi sistemata in autunno. Verrà quindi poi anche sistemata tutta una parte di siepe sul lungomare che andrà quindi a terminare le lavorazioni e andrà quindi a definire l'area cani, che sarà ovviamente comunque un'area aperta a tutti. Allora, parliamo invece sempre in tema di estate, dei 300 spettacoli che compongono il cartellone di Trieste Estate, la consueta kermesse estiva presentata stamani nell'edizione di quest'anno. Prosegue l'intento di coinvolgere sempre di più le periferie. Ci dice tutto Umberto Bosazzi. Cosa significa anche avere rispetto? Curata da Gabriele Centis per la parte musicale e Lino Marrazzo per il teatro, Trieste Estate torna quest'anno dal 5 giugno al 14 settembre. La rassegna presentata stamani in Sala Luttazzi proporrà circa 300 spettacoli fra musica, teatro, danza, cultura ed eventi. Trieste Estate comprende le rassegne e i festival che tradizionalmente animano la città durante la bella stagione, dal Festival dell'Operetta al Faro della Società dei Concerti, da Trieste Love Jazz ad Approdi, dal Trischel allo Shorts International Film Festival. Contrada, Stabile, Sloveno e Miela avranno il proprio spazio con Let's Play al Museo Sartorio, laddove, detto dell'impegno dello Stabile del Friuli Venezia Giulia, già monta l'attesa per la Tosca del Verdi al Castello di San Giusto e per un concerto dedicato a Ennio Morricone. Dove abbiamo migliorato rispetto agli altri anni? Certamente nelle periferie, perché le periferie sono un punto essenziale. Non si può dire che ci sono gli eventi in Piazza Unità o in Piazza Verdi eccetera e magari nelle periferie dei trascuri. Le periferie sono coperte, soprattutto l'altipiano ad esempio, dove sono stati apprezzati l'altro anno alcuni eventi che non si facevano. Alla presentazione del cartellone, che per gli eventi che rientrano nella sezione fuori centro può contare su Hangar Teatri, ha preso parte il neopresidente di Federalberghi Maurizio Giudici, segno che anche i nuovi vertici della categoria sposano l'assioma cultura-turismo essenziale per una città come Trieste. Tutto fa turismo in città, non solo la ricettività, quindi oggi sentiamo sicuramente la necessità di una interazione con gli stakeholder che a vario titolo intervengono nel sistema turistico proprio per massimizzare e mettere in rete i prodotti che Trieste può offrire e che magari oggi non sono collegati perfettamente al sistema turistico.
Nella 3 giorni di rassegna di Mare Nord-Est sarà presente l'apneista record di apnea nella specialità Free Immersion Sanda Delia, che racconterà le sue imprese e il suo rapporto con il mare. Vediamo. Trieste accoglie una delle protagoniste più affascinanti del panorama mondiale dell'apnea. Sanda Delia, atleta triestina di origini croate, sarà ospite d'onore alla prossima edizione di Mare Nord-Est, portando con sé non solo il prestigio dei suoi straordinari traguardi, ma anche una visione profonda del rapporto tra corpo, mente e natura. Il 17 marzo scorso, nel cuore gelato della Siberia, si è immersa nelle acque cristalline ma rigidissime del lago Baikal, il più profondo della Terra, raggiungendo i 55 metri in apnea nella disciplina Free Immersion, sotto uno spesso strato di ghiaccio. Ero in Siberia, sul lago Baikal, che è uno dei laghi d'acqua dolce più profondi al mondo, e ho fatto un record del mondo lì nella stessa disciplina a 55 metri che dice molto della difficoltà, perché nella stessa disciplina poi nei mari caldi ho fatto 103 metri di immersione e è stato un tuffo molto difficile quello nel lago Baikal. L'acqua aveva 1 grado solo, il freddo ha un grosso impatto sulla performance, però ci sono riuscita e sono molto felice dell'impresa. Ma Sanda non si è fermata lì. Il 4 maggio, nelle acque ben più temperate di Mabini, nelle Filippine, ha infranto un nuovo limite, toccando i 103 metri di profondità in Free Immersion, stabilendo un ulteriore record mondiale riconosciuto dall'Associazione Internazionale per l'Apnea. Sì, è stato un record che ho inseguito da quasi 2 anni, quindi finalmente riuscirci è stata veramente una grande emozione per me, forse il tuffo più emozionante di sempre. Psicologa di formazione, cresciuta tra le coste del mare Adriatico, Sanda ha fatto dell'apnea un'arte e una filosofia di vita, portando avanti anche un forte messaggio ambientale. Il rispetto e la tutela degli ecosistemi marini passano anche attraverso l'esperienza diretta del contatto profondo con l'acqua e con se stessi. Venerdì 23 maggio alle 17:30 il pubblico di Mare Nord-Est avrà l'occasione di ascoltarle dal vivo in un incontro speciale. Sanda racconterà i dettagli delle sue imprese, il percorso che l'ha condotta a spingersi sempre più in profondità dentro l'acqua e dentro se stessa. Abbiamo parlato di mare, di estate, ma l'estate dovrà ancora aspettare, o perlomeno comunque le temperature miti della primavera, perché ci aspetta un fine settimana all'insegna dell'instabilità e del freddo, con temporali sparsi e cieli nuvolosi. Nel dettaglio, secondo i previsori dell'Osmer, una debole depressione in transito sull'Italia settentrionale determinerà instabilità sulla regione, quindi va ritirato fuori dall'armadio anche qualche giacchino un po' più pesante, perché a partire da domani un fronte freddo in discesa dalla Scandinavia porterà a un marcato peggioramento del tempo e sarà seguito da aria fredda in quota che favorirà ancora instabilità residua sui monti nei giorni seguenti, quindi in vista anche del weekend. Vi ricordo infine che domani mattina a Sveglia Trieste avremo ospiti in studio Pierpaolo Roberti, assessore regionale, Roberto Cosolini, consigliere regionale del Partito Democratico. Grazie a tutti per averci seguito, ma non andate via, perché fra poco c'è il commento del nostro vice direttore Ferdinando Avarino.